Vai, omicidio là, guardatevi la faccia No, aspetta, non spingetelo Quando sta per arrivare lo buttiamo Quando sentite che chiude la finestra Tipo, ecco, fermi Sentite che chiude la finestra Che è tornato dal fumare Aspetta, forse un po' Aspetta, aspetta Ecco, ecco, perfetto No, ho finito Io guardo Ci pensi te, Brando? Vai, vai, guardatevi la Sì, no C'è da dei coglioni Figa, sono tornato che mi sono visto volare giù Figa, c'è da dei mongoli Omicidio a casa in ghegono Omicidio assistito Omicidio assistito